Una conferenza stampa annunciata e subito cancellata, mentre nello stesso momento partivano le lettere di convocazione della direzione generale. Aria pesante quella che si respira nelle stanze della segreteria regionale del Partito Democratico all'indomani della sconfitta patita dalla corazzata anti-Zaia che aveva schierato il professor Arturo Lorenzoni nella tiepida speranza che l'esperimento padovano fosse replicabile anche su scala regionale. Il PD e il progetto Il Veneto che vogliamo sono riusciti però nell'impresa di far peggio della candidata del 2015, la renziana Alessandra Moretti, che aveva raggiunto uno scarso 22%. Come si sa, quando si vince la vittoria di tutti e quando si perde si cerca sempre e solo un unico colpevole e poco importa che la scelta di candidare Arturo Lorenzoni sia stata presa da una segreteria unitaria di partito mesi prima dell'esplosione dell'emergenza sanitaria del Covid. Ora si deve dare un nome al colpevole del disastro elettorale che si è consumato il 20 e il 21 settembre e forse il primo a pagare potrebbe essere proprio il segretario regionale Alessandro Luigi Bisato, che si ferma a poco più di 5.000 preferenze e non riesce a entrare nemmeno in consiglio regionale, lasciato solo mentre l'establishment del PD si è prodigato per Vanessa Camani, candidata entrata in consiglio regionale. Bisato potrebbe dimettersi, il segretario regionale, chiuso nel silenzio, aspetta un incontro con i vertici del partito. Il PD che ha bisogno di iniziare una nuova fase di ricostruzione, come consiglia la voce critica della sinistra padovana Elio Armano. È stato deciso da 3-4 persone, quelle 3-4 persone dovrebbero decisamente, in modo molto dignitoso, trarre le conseguenze di questa situazione e lasciare spazio a una grande operazione di rinnovamento vero perché nel Veneto, anche davanti a questa situazione, a questa potenza di Zaia stesso, ma prima di tutto i veneti hanno bisogno delle idee di tutti, hanno bisogno di un'opposizione forte,